datemi una matita di anna la monaca datemi una matita e disegnerò il mondo datemi una matita e traccerò le sue sfumature i chiaroscuri e le ombre anche senza colore disegnerò i percorsi gli involucri in cui custodire i sentimenti datemi una matita e scriverò dei sogni una matita per lasciare un tratto una storia fatta di immagini parole emozioni sfumature datemi una matita e molte cose cambieranno datemi una matita e forse anche una gomma ci sono cose che vanno cancellate reinterpretate datemi una matita e le descriverò vi parlerò ancora disegnerò sui fogli riempirò vuoti schizzerò immagini io con la matita comincerò un progetto che sa di libertà